Buenas noches. Siete ahora in istante che volevo dire alla persona di Carlo Lee Ferrer e che aveva entendido e reentendido molto che è la composizione di canzoni, nuove stili o per tu giusto stile, tu stile, e la chitarra e la voce, e che volevo dire che la possibilità è molto. Preferio che per altro composate si può fare una lista di tematico e che voglio fare avec tu, con tu, un altro stile. In passato che tu avevi fatto la settimana passata, che è stato un stile gypsy o altro, che volevo che composare io un altro emozionale, dolce e vibrato. Posso essere se due arpeggio e molto altro emozione quando dona la forza e quando tocca il dolce. Mi preferio ti dice o come Santi o David che è molto bello possibilità per fare una grande composizione e che voglio che faccia avec otro niños e niñas demain et que David, Santi, Thomas, Manuel, Javier, tous, la total de ce che è la famiglia, una truppo musicale. Perché all'istante per me è molto viejo e trabajarsi per tu e tutta la famiglia. Me dice che se che quiero o amo c'est la musica e melodica. Voglio composare se che è un altro stile di musical perché se è giusto se che è molto fuerza per altro. Quando composario con me, voglio che montrar a altro ristorante e che dice se che ti puoi fare, come David o altro, e che dice al ristorante fabbricate la noche, l'animazione della noche, ricoltar se che ricolta della noche, creato quando one month o 3 mesi e per fare giusto una bella gioco di melodica e perché avec gagné la monnaie e avec la monnaie alla por altro machine dice che se due per donare un spettacolo private, un spettacolo privato per se che se può donare a beber, a comer, ha proposato il concerto e face la luminosità e il vibrato. Me dice che alla in Spagna venga entre de one month o 3 maximal que no realmente sabe où
puede trobar a la Sevilla por Voce Malviviendo, la casa de enregistración de Malviviendo, por trabajar. Él dice a la total de la familia si che puoi fare en la semana es que puoi fare entra de weekend, la final de semana. La final de semana tu puoi cantar e due cantar, e la semana tu due trabajo entra de action che sta molto bellissima per tu e la totale della famiglia. Volo composate una grande differente movimenti e che dona alla moda un botte buone e che volo face della niñas e niños tema. El temático está molto semplico. Pues dice como traversa una molto longo difficoltate dentro del passato e por giusta voce el changement, differenti changementi all'istante che viva l'istante. Tu puedes hablar la total de si que está la dificultad de pasado, me puedes decir mismo cómo cómo debe hablar un padre a la petita de CST. Prefiero que por mí que dice cómo está, si que piensa entrar de pasado de mí e all'istante di me, perché sta molto differente. Poi volo creato un concerto di truppe musicali della famiglia, come se puede una, dos, tres niños, e la total de concerto, movimenti della total della famiglia, porque el otro es la instrumento, el otro entra de vocal y de cantar. Voglio construir una differente stile musicale e tutto ce che è differente di musicale in spagnolo. Ho creato una fuerza de nueve possibilità e opportunità de ce che puoi donare con la canzone, ma che ave viva se este. Una canción que está la liberación de pasado, porque vos el afinado del mierda y pasa a nueve cantar. C'est porque que te dice cómo te piensa en la de te pasado, dice cómo se está al instante, e dice ce che te volo dice all'appetito di tu. Come mi puoi hablar o come por tu esperanza que habla a tú e que puede hablar a los niños y niñas demás. Bella aquí, bellissima de bello, bueno bone e si bello. Grazie. Coupe. Grazie.